Candele tu? Sì, sì. Cosa c'è? Basta con stuzzicadenti. Mama, non bruciare casa. May mali pala yun. Yung may mali. In tutte e tre lingue? Anche latino? Yan ang gusto naman? Hindi. Pure lingua dei segni. Happy birthday, buon compleanno. Come era in Filipino? Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati. Bati. Hindi bati. Maligayang bati. Ah, dai. Maligayang bati na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Yuhuu! Oh. Jeffrey, Pizzettino. Jeffrey. Pizzettino. Come Jeffrey il biscottino? Quindi questa No, hai detto che Sì, però non... Sì, Pinoli, eh? Guarda, guarda. Naku, kailangan ng Duro. kutsilyo. Quella sì, torta di nonna. Torta di nonna. Kailangan yung kutsilyo. Cos'è la torta di nonna? Bakit? Ricotta. Gelato din ito. Ah, gelato. Gelato? Gelato din. Gelato. Siyempre ba yung kutsilyo? No. Maligayang bati. Riporto sa fortuna. Wala ko sila. I delfini sono creature... Ah, sino may gusto? Infatti... No, più che altro le... Lorna. No, i delfini. Prendi io. Tutte che